Ooooooooooooh Oooo Ooooooooh Ooooooooh Doi chiamati Tu sei bravi quando vuoi Mille stelle Dal tuo cilindro Volano fuori come Il patto alle Ha formato l'arcobaleno Tutto spenderlo Eccomi qua, Paripampoon, ma chi lo sa, se fatto mamma e tuo figlio, lo sa anche io, so proprio io. Paripampoon, spesso lo sai, paripampoon, combino guai, ma poche negai, ma piassa qua, e il guaio fresco. Paripampoon, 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 il pubblico. Non vi date sempre retta al pubblico. Non puoi avere entrambe le cose. O foto o base. Michino! Non entrava negli oczioni, eh. Michino la Giulia non lo vuole. Maledetto. Grazie.